Concluso il progetto Mind the Gap per prevenire le patologie legate all'azzardo, incontrati centinaia di studenti che sono stati sensibilizzati sull'uso del denaro e i rischi della dipendenza da gioco. Messa in sicurezza del territorio, a Mezzanego in partenza un intervento di consolidamento del versante della strada di Bocco Sacchetto, iniziata anche la pulizia dei rivi e dei torrenti. Domenica pomeriggio la consegna del mandato ai catechisti della diocesi, l'appuntamento è alle 15:30 in cattedrale, l'invito di quest'anno: date voi stessi da mangiare. Settimana europea della mobilità sostenibile, la FIAB Tigullio Vivi in Bici propone una giornata dedicata ai temi del clima e della salute. Una festa medievale articolata su 2 giorni a Prato sopra la Croce di Borzonasca, che nasce dall'intenzione di salvaguardare e valorizzare la chiesa di San Martino di Licciorno. Buongiorno a tutti, ben ritrovati a Tigullio oggi. Questa mattina all'Auditorium GB Campodonico di Lavagna si è tenuto un incontro curato dall'agenzia torinese Taxi 1729 rivolto ai ragazzi delle scuole elementari e medie. Lo scopo è quello di spiegare dal punto di vista matematico quali siano le reali probabilità di vincita nei più comuni giochi d'azzardo. È inserito all'interno del progetto Mind the Gap portato avanti dal Consorzio Tassano, il Sentiero d'Arianna e il Pellicano Verde, una serie di attività che sono state condotte nelle scuole per sensibilizzare i giovani sui rischi legati al gioco d'azzardo. Mind the GAP significa letteralmente prendere coscienza di cosa sia il gioco d'azzardo patologico, per consentire chi ne è affetto di uscirne e per gli altri di sensibilizzare ad un uso consapevole del denaro e all'illusione che sta dietro la possibilità di una vincita. Il progetto si è svolto in 2 fasi principali, la prima con i coordinatori e capigruppo del Consorzio Tassano, per permettere loro di svolgere anche un'azione di tutoraggio su colleghi, soci e familiari. La seconda, portata avanti nelle scuole medie ed elementari con laboratori per far riflettere i ragazzi sui problemi legati al gioco e sulle insidie che non sempre sono immediatamente riconoscibili. È importante lavorare con i ragazzi anche in giovane età, perché comunque il trend così in generale del gioco d'azzardo, anche se non sembra, si sta abbassando sempre più come età. Basti pensare ai giochi che sono quasi tutti giochi accessibili, come quelli delle console, della Xbox, PlayStation, o quelli sul telefono che maneggiano sostanzialmente tutti, sono praticamente basati sul free to play, quindi i ragazzi hanno dei giochi che sono gratuiti, ma i personaggi che utilizzano hanno delle competenze basi che poi vanno aumentate per finire il gioco in modo più semplice, con l'acquisto di piccoli skill, o che possono anche essere estetiche per esempio, che comunque hanno un costo e quindi poi quando si sfocia nell'eccesso poi diventa appunto un problema. Oltre ai danni più dal punto di vista comunque economico-materiale, quali sono i danni psicologici a lungo termine che può portare una dipendenza da gioco d'azzardo? I danni si verificano a livello psicologico per la persona, che può andare in depressione, può soffrire di stati d'ansia, ma non solo, perché è un problema che ammala un po' tutta la famiglia. Oltre a incidere in modo negativo sul lavoro, incide in modo negativo sui rapporti che la persona ha. In vista dell'arrivo delle piogge autunnali e il primo passaggio perturbato è atteso già nella giornata di domenica, il Comune di Mezzanego sta portando avanti in questi giorni gli interventi di pulizia dei corsi d'acqua di propria competenza. Nel frattempo, grazie ad un finanziamento di 210.000 euro provenienti dai fondi per l'alluvione del 2018, sta per partire un intervento di consolidamento di alcuni versanti franati lungo la strada per Bocco Sacchetto. Facciamo il punto. Un progetto di ingegneria ambientale per consolidare il versante franato e ripristinare così una viabilità interrotta dal 2014. È quello che sta preparando il Comune di Mezzanego per la strada di Bocco Sacchetto, in località Campocasone. Diversi i danni che gli eventi alluvionali degli ultimi anni hanno inferto a questa strada di collegamento. Grazie ai fondi della Regione, ultimi i 210.000 euro erogati per il maltempo del 2018, a breve potrà partire anche un altro intervento di consolidamento strutturale. Verrà eseguita una soletta su Micropari in località Gandolfi,
e un altro intervento sempre con un cordolo su micropari, sempre nella stessa località. Nel frattempo è stata risolta l'ultima situazione critica risalente all'alluvione del 2014 che negli ultimi anni costringeva alcuni residenti ad abbandonare la propria abitazione in caso di allerta meteo. Siamo riusciti, grazie a un finanziamento della Regione, a bonificare lo sbarramento che si era creato nel fiume in località Ferrea, che costringeva in caso di allerta meteo arancione e rossa l'evacuazione delle abitazioni alla confluenza tra il torrente Mezzanego e lo Sturla. I lavori sono terminati e questo ha permesso di revocare l'ordinanza di sgombero in caso di emergenza. In vista dell'arrivo delle piogge autunnali, infine il Comune di Mezzanico sta effettuando interventi di pulizia dei corsi d'acqua di propria competenza. In questo caso le risorse a disposizione ammontano a 10.000 euro proventi dai fondi regionali demaniali. Un taglio di vegetazione sull'asta principale del torrente Sturla e alcuni ri laterali a partire da Rio de Leone che attraversa anche il centro di Mezzanico. L'obiettivo è quello con questo intervento di mitigare il rischio di possibili, in caso di forti temporali, di possibili straripamenti di questi rii. È fissata per domani mattina alle 10:30 a Sestri Levante l'inaugurazione degli spazi rinnovati del centro cottura che si trova nella scuola di via Lombardia. Il centro cottura, che si trova appunto all'interno del plesso scolastico Giovanni XXIII, è stato rinnovato nell'ambito dell'appalto affidato a Stella Polare, la società mista pubblico-privata che aveva presentato il progetto di rinnovamento in sede di gara. L'obiettivo della ristrutturazione è stata una nuova distribuzione degli spazi interni, con la riqualificazione di un'area per creare uno spazio per la preparazione delle verdure, un magazzino e una zona destinata alla sistemazione di celle frigorifere, la separazione dalla zona lavaggio da quella di cottura, l'integrazione e la sostituzione di attrezzature obsolete con altre di nuova generazione, infine una revisione totale degli impianti. L'importo di spesa si aggira attorno ai 150.000 euro. La cucina di via Lombardia produce ogni anno in media 115.000 pasti, puntando sulla qualità delle materie prime con l'inserimento di prodotti biologici a chilometro zero e della tradizione. A Santo Stefano d'Aveto invece domani si terrà l'intitolazione della caserma dei Carabinieri alla memoria di Albino Badinelli, il giovane carabiniere originario appunto di Santo Stefano d'Aveto che venne ucciso il 2 settembre del 1944 per evitare il rastrellamento di 20 civili. La cerimonia avrà inizio alle 10:30. Date voi stessi da mangiare. Con questa frase di Gesù ai discepoli, il Vescovo invita tutti i catechisti della nostra diocesi alla consegna annuale del mandato, che si terrà domenica pomeriggio a partire dalle 15:30 nella cattedrale di Nostra Signora dell'Orto. Un momento per ribadire la necessità per i catechisti della formazione personale e della cura della propria vita di fede. Si è capito da parte anche dei catechisti, dei parroci, che la catechesi in diocesi, l'annuncio del Vangelo è curato ed è responsabilità del Vescovo, e il Vescovo tramite i preti e tramite questo gesto del mandato affida il compito, il ministero, la responsabilità dei catechisti ad alcune persone. In questo si dà l'idea che la catechesi, fare il catechismo non è portare avanti un pallino, una cosa personale, ma è un mandato della Chiesa stessa, in questo caso del Vescovo diocesano, che vuole i catechisti come suoi primi collaboratori nell'annuncio del Vangelo. All'interno di questo mandato quali sono le cose più importanti da tenere a mente per i catechisti? Ma pensavamo quest'anno, intanto il titolo dice date voi stessi da mangiare, che è una frase di Gesù che prima di moltiplicare i pani lui usa verso gli apostoli perché si impegnino loro per primi, no? Come dire
che anche l'annuncio del Vangelo non è una pappa pronta che cade dal cielo in maniera miracolistica o così scontata, ma è un impegno dove ognuno mette qualcosa e l'annuncio passa o non passa in base che ci sia la disponibilità dei discepoli a far riecheggiare la parola di Gesù. Ecco. Per quanto riguarda il percorso catechistico diocesano, a che punto siamo? Ma ormai il progetto catechistico un po' nelle parrocchie è abbastanza acquisito. In questo anno, già iniziato l'anno pastorale precedente, il Vescovo nella visita pastorale insieme all'ufficio catechistico un po' verifica nei vari ambiti della diocesi soprattutto il progetto catechistico, se è capito, se è applicato, se ci sono ancora delle osservazioni, delle difficoltà. Don Stefano Giupponi farà il suo ingresso nella parrocchia di Moneglia domani pomeriggio alle 15. Don Stefano ha salutato la comunità parrocchiale di San Giuseppe dei Piani di Ri e si appresta ad iniziare questo nuovo servizio pastorale che lo porterà a diventare parroco delle comunità di Santa Croce, San Giorgio, San Saturnino e Santa Maria Assunta di Lemeglio. Don Giupponi, milanese di origine, nato nel 1965 e sacerdote dal 1991, riceverà il testimone da Don Massimiliano Pendola, che farà il suo ingresso nella parrocchia di Pila a Sestri Levante il prossimo 5 di ottobre. Entrano nel vivo i festeggiamenti in occasione della solennità del Sacratissimo Cuore di Gesù nella parrocchia del Sacro Cuore di Santa Margherita a Moconesi. Questa sera alle 21 il concerto del Guno Chorus diretto da Paolo Sperandio. Sabato alle 17:30 l'offerta dei fiori e la benedizione dei bambini. Alle 18 la Santa Messa presieduta da Don Mario Moltedo. Domenica mattina alle 10:30 la Santa Messa sarà presieduta dal Vescovo Monsignor Alberto Tanasini. Nel pomeriggio alle 17:30 il Vespro, la processione e la benedizione eucaristica presieduti da Don Paolo Gagliotti. La FIAB Tigullio Vivi in Bici organizza una giornata dedicata ai grandi temi del clima e della salute in concomitanza con la settimana europea della mobilità sostenibile. Sarà domani pomeriggio a Sestri Levante e sarà articolata in due momenti principali, una pedalata ed un incontro. Il clima, la salute e come l'utilizzo della bicicletta possa giovare sia al nostro organismo sia a ridurre le emissioni di CO2 e azzerare l'impatto ambientale. Questi i grandi temi che animano la giornata organizzata dalla FIAB, che inizierà con la tradizionale pedalata da Sestri Levante a Lavagna e ritorno e continuerà con l'incontro Bici e Salute insieme al dottor Luigi Miglio. Il tema clima è un tema posto all'attenzione dagli interventi di Greta Thunberg e dai ragazzi che stanno seguendo il suo esempio. È importante, molto importante, emergenziale, riteniamo che si debba assolutamente fare qualcosa per diminuire anche nell'ambito della mobilità l'impatto dei motori termici sull'ambiente. L'altro tema salute riguarda più la persona e appunto sappiamo da tanti studi e ce lo dice anche l'Organizzazione Mondiale della Sanità che del movimento poco e non intensivo, quindi moderato tutti i giorni fa assolutamente bene. La pedalata è stata intitolata quest'anno Tutti in bici per il clima, proprio per sottolineare la situazione emergenziale del clima. Come sottolinea la FIAB, secondo l'Agenzia Europea dell'Ambiente abbiamo solo 12 anni per ridurre le emissioni di gas serra e il primo settore su cui intervenire è quello dei trasporti. È anche vero che bisogna partire un po' dall'individuo, quindi non solo il muoversi ma anche le scelte energetiche, alimentari e quant'altro. Poi ci sono i grossi temi che devono affrontare le amministrazioni pubbliche, questo senz'altro. Inizia sabato la terza edizione di Medioevo e Mistero a San Martino di Licciorno, da 2 giorni di festa a Prato Sopra la Croce di Borzonasca. L'evento è organizzato dal Circolo Acli, Amici di Sopra la Croce e dal Consorzio Ospitalità Diffusa del Parco dell'Aveto e ha come primo fine la salvaguardia della chiesa di San Martino. Un campanile che svetta tra la vegetazione del bosco, con una parte dei resti dell'abside e delle mura perimetrali.
Questo è ciò che rimane della chiesa di San Martino di Licciorno, costruita nel XII secolo dai monaci benedettini di Borzone e tradizionalmente riconosciuta come la parrocchia più antica della valle. È la salvaguardia e la valorizzazione di questo luogo alla base dell'evento Medioevo e Mistero a San Martino di Licciorno, organizzato dal Circolo Acli Amici di Sopra la Croce. Il sabato 21 di settembre, in cui abbiamo organizzato un trekking che parte da Sopra la Croce e arriva prima di tutto la prima tappa a San Martino di Licciorno, proseguendo si arriva al volto megalitico, che è una delle sculture rupestri più grandi d'Europa, fino ad arrivare all'abbazia di Borzone. Invece domenica 22 settembre partirà dalle 11 del mattino con laboratori, bancarelle artigianali eccetera, con cucina tipica locale, in cui ci sarà anche il nostro piatto tipico di Sopra la Croce, che è la baciocca, e si susseguiranno danze medievali, circensi, illusionismo, magia, fino ad arrivare a sera con un aperitivo e lo spettacolo col fuoco. A supportare l'evento anche il Consorzio per l'ospitalità diffusa del Parco dell'Aveto, in prima linea per promuovere iniziative che permettano di valorizzare il territorio, conoscerne la storia e le persone che vi abitano. Per il nostro consorzio questi eventi sono un po' la spina dorsale, perché è il modo di fare turismo al di là dell'ospitalità, è un fattore di completare quello che è la bella ospitalità che le nostre tre valli, i nostri 5 comuni hanno sul territorio. Per cui noi tutte queste manifestazioni cerchiamo di sposarle, di dare una mano a tutte queste persone che hanno voglia e ci mettono cuore e sentimento nel fare questo tipo di attività, perché tramite queste attività noi facciamo conoscere il territorio, la sua storia, i suoi sentimenti e le persone che l'hanno creato, e questo è il valore aggiunto del nostro entroterra. Una merenda per Daniel è l'iniziativa che si svolgerà domani pomeriggio a Carasco. Un gruppo di volontari si sono attivati per organizzare un momento di festa per raccogliere offerte a sostegno di Daniel, il bimbo della Costa d'Avorio che negli scorsi anni è stato seguito per le cure a causa di una malformazione cardiaca nella missione focolarina di Man e che grazie alla generosità di tante persone ha potuto venire in Italia per un periodo di cure intensive. La famiglia ora in Africa ha nuovamente bisogno di aiuto concreto per garantire soprattutto a Daniel la formazione scolastica necessaria e la prosecuzione delle cure. Allora l'appuntamento è per domani pomeriggio alle 16 nei giardinetti di Carasco per un momento di festa con merenda e animazione durante il quale saranno appunto raccolte offerte. Ora la rassegna stampa, poi ci ritroviamo per le altre notizie e gli aggiornamenti. Avvenire titola su scuola e fondi allarme disabili, le associazioni servono 5 miliardi e mancano gli insegnanti di sostegno, ferme le politiche di inclusione, milioni di persone non autosufficienti aspettano delle risposte. E intanto Renzi al Senato fa gruppo con i socialisti e quindi si fa riconoscere appunto nel gruppo anche al Senato, e i nuovi volti giovani dell'impegno sul clima vengono chiamati all'ONU in difesa dell'ambiente per una assemblea mondiale. Catania aveva 2 anni e muore un bimbo dimenticato in auto dal papà. Prima svolta in Iran, donne allo stadio ma non sempre. Ciclofattorini sfruttate, adesso scatta l'inchiesta, i PM di Milano ipotizzano anche violazioni delle norme anti-infortuni stradali per questi rider. Ma la fotonotizia arriva dal Bangladesh, un reportage, le bambine salvate dal Bangladesh. Andiamo a vedere all'interno di Avvenire, facciamo studiare le bambine per sottrarle alle nozze precoci. In Bangladesh viene data in sposa una ragazzina ogni 5 sotto i 15 anni, una piaga diffusa tra le famiglie più povere. L'educazione e la scuola saranno una risposta. Nel centro di Terre des Hommes, dove si aiutano le giovani donne ad avere un futuro. Siamo al secolo XIX, il Salone Nautico Green rilancia a Genova, inaugurato appunto alla Fiera del Mare ieri, e poi Carige vota il giorno della verità in bilico tra salvataggio e dissesto. Se il piano non passa, il governo potrebbe adottare una misura d'emergenza coinvolgendo Unicredit. Cruciale la scelta dei Malacalza, e intanto Raffaele Mincione, che al 7%, rivela come sia maturata la scelta della banca Mia l'idea di scegliere come socio la Cassa di Trento. Una brutta notizia per l'aeroporto Colombo, EasyJet lascia Genova alla fine di ottobre, pochi i passeggeri.
In retroscena sul governo giallo-rosso, incontro segreto sulla sanità tra D'Alema e Casaleggio. Poi c'è un'inchiesta che coinvolge il Levante, spaccio di fumo, cioè di hashish e marijuana, tra giovanissimi nel Levante, 3 i condannati. Da Pegli alla Media Alessi di Genova, cade finestra in una scuola, 4 studenti feriti alla testa. E poi c'è ancora il dossier sulle autostrade liguri, sempre più pericolose, dossier della Camera di Commercio di Genova consegnata al Ministro. Nelle pagine del Levante si parla di Salone Nautico, in vetrina per i porti della Riviera, Rapallo e Sante rinascono i sindaci ambasciatori delle città colpite dall'emergenza dello scorso anno, Bagnasco nel 2020 il Carlo Riva riaprirà, e poi c'è il trionfo della focaccia, piace ad armatori e turisti la focaccia di Recco. La denuncia di Federalberghi, ricadute turistiche scarse, Aldo Verdine valuta l'impatto del Salone Nautico sulle presenze di vacanzieri nel Levante insignificanti, arrivi in prenotazione in questo periodo e non sono aggiornati i dati regionali sull'andamento estivo che sono fermi a giugno. Andiamo ad una polemica a Rapallo, ma che ha fatto il giro d'Italia praticamente. Ma che foto fate a scuola? La privacy è violata sui social. Immagini degli alunni vietati nel primo giorno di scuola, interviene il comitato dei genitori di Rapallo, il presidente dice un tema da discutere in consiglio d'istituto con i dirigenti scolastici, sacrosanti per i bimbi gli scatti del primo giorno della classe, interviene anche il sindaco Bagnasco, servirebbe solo applicare un metodo, quello del buonsenso. C'è tempo fino al 10 di ottobre per presentare la domanda di iscrizione ai progetti di servizio civile nazionale che il Villaggio del Ragazzo mette a disposizione per il 2019 per i ragazzi che non abbiano ancora compiuto i 29 anni. Sono 5 i progetti che sono stati presentati. La domanda di partecipazione alla selezione e la relativa documentazione vanno presentati esclusivamente online attraverso la piattaforma domandaonline.serviziocivile.it entro le ore 14 del 10 ottobre 2019. Informazioni sul sito internet del Villaggio del Ragazzo www.villaggio.org. Ora andiamo in redazione per gli aggiornamenti da Giacomo Rizzi. Grazie Emanuele e un saluto a chi ci segue da casa. È in corso in Liguria lo sciopero regionale degli addetti degli appalti ferroviari. Parliamo di quel personale che si occupa della pulizia dei treni e delle stazioni, della ristorazione a bordo e del servizio di assistenza ai disabili, nonché della piccola manutenzione nelle officine. In Liguria sono circa 400 addetti, divisi in 10 aziende, che lavorano tutte per società del gruppo Ferrovie dello Stato. I lavoratori scioperano perché Trenitalia ha indetto alcune gare di appalto senza garantire l'applicazione del contratto di settore, rischiando quindi di determinare una riduzione pesante degli stipendi a causa degli eccessivi ribassi d'asta. Le organizzazioni sindacali hanno chiesto a Ferrovie dello Stato di accorpare i lotti della Regione per ottenere risparmi attraverso economie di scala, ma il gruppo continua a frammentare il settore, aumentando appunto i costi di gestione e impedendo le ricollocazioni sul territorio in caso di esuberi. I sindacati chiedono una soluzione che dia stabilità al settore, garanzie di reddito a lavoratrici e lavoratori e treni e stazioni più pulite per i viaggiatori. Dalla redazione è tutto, la linea può tornare allo studio. Grazie, siamo allo sport. Ritorna in Liguria dopo 4 anni di assenza la Milano-Rapallo, la corsa ciclistica internazionale Under 23 ed Elite, considerata la classica del ciclismo dilettantistico. Si correrà domenica 6 ottobre lungo il tragitto di quasi 200 km tra le province di Pavia, Alessandria e Genova, con arrivo sul lungomare Vittorio Veneto a Rapallo. Fra i tanti partecipanti anche una coppia di ragazzi ventenni di Rapallo, Daniel e Patrick Nastasi, che correranno tra le fila del team Cinelli e che oggi hanno incontrato il sindaco, come vediamo in questa foto. 3 atleti del Centro Studi Discipline Orientali di Lavagna hanno ricevuto dal CONI la medaglia di bronzo al valore atletico per i risultati agonistici conseguiti nel 2018. Sono Alessia Pomes, Roberta Rossi e Simone Mangiante. L'onorificenza verrà consegnata nel corso della cerimonia in programma nelle prossime settimane a Genova. Terminiamo così questa edizione di Tigulli Oggi. La prossima, come sempre, andrà in onda a partire dalle 19:15. Trovate tutte le notizie aggiornate sul nostro sito internet teleradiopace.com e al canale 187 Telepace News. Grazie per averci seguito e buon pomeriggio a tutti.